Ti auguri amore mio da me e dalla nostra bimba, ti amo Auguri Chicco Ciao Chicco auguri, ciao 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 Chicco, avevo fatto un video per il tuo complanno dove ti facevo vedere le tette Ma i tuoi amici mi hanno detto che non te ne frego un cazzo Quindi niente dai Tanti auguri merda Volevo fare gli auguri al più ignorante davvero che io conosca Tanti auguri, selvatico di merda E tanti auguri a te, auguri muscol Buon compleanno Federico Ciao Chicco, direttorete dal lago Burgse, tanti auguri Bensì 9 gradi stiamo congelando tutti Auguri Pianz Auguri Pianz Auguri Pianzanone, guarda che quanti voglio Marco ti saluta, auguri trent'anni di Pianz Trent'anni di Pianz Auguri tesoro Auguri Tant'anni di Pianz Auguri Tant'anni di Pianz Auguri tesoro Auguri Pianz Auguri Pianz Auguri Federico Ehi la, come va? Buon compleanno Volevo solo dirti che tu sai che dopo dieci anni che ci conosciamo Non siamo solo colleghi, siamo amici Tu sai che puoi contare su di me su qualunque cosa Hai tutta la mia stima come uomo e come persona Non sono tanto bravo a fare i video, perciò la faccio molto breve Ti auguro un buon compleanno e ti auguro ogni bene Tu sai che te ne voglio, perciò niente Ci vediamo stasera che facciamo festa Uè, auguri merdone Trenta in petaz via Fa il bravo, bev poch, ci vediamo Bacione Ciao, ciao Kiko, tanti auguri Mi raccomando, scopa adesso che puoi Che la vale tra la Dab, che dopo diventa vecchia lei E te dopo non ti tira più, e così E quindi mi raccomando, Daga Dieter Fa il bravo e mi raccomando Non cambiare mai, che così sei il top Ciao Kiko, auguri ancora Tanti auguri ignoran tu, merda E casa nel palte, tanti auguri Federico, buon anno Un augurio speciale al tuo amico Drago Ed è il tuo compleanno, non ce ne prego un cazzo Kiko, Kiko, vaffanculo Ciao Kiko, vaffanculo e ciao Bacio, bacioni Pezzo di merda Figlio di puttana Sei pronto ad essere lavorato stasera? Tanti auguri, figlio di puttana Tanti auguri, figlio di puttana Happy birthday, motherfucker Tanti auguri dalla via Massi, finocchio Ciao zio Kiko, tanti auguri Di tanti auguri a zio Auguri, ciao, ti vogliamo tanto bene Di ciao a zio Kiko, ciao Uno, due, tre Auguri zio Kiko Ti vogliamo tanto bene, un bacio Auguri Kiko Buon compleanno Tanti auguri, tanti bacioni, ciao Tanti auguri Kiko, buon compleanno Tanti auguri, pastore Tanti auguri, tio Ferri Kiko, tanti auguri anche da Firenze Io mi sono svegliato, ora sono presentabile Quindi non ti sento il cazzo Perché guarda, sta a fare la notte Quindi auguri Auguroni Kiko, un basso Ci vediamo presto Trenta sono tanti, eh Un bassone Ah, una cosa importante Tu sai che te lo dico sempre La meccanica Non è la moglie del meccanico Dai, dai che ce la puoi fare Grazie a tutti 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 Grazie a tutti